amici bellini, ci divertiamo? Ci facciamo un'analisi goduriosa, si gode, perché dov'è che si gode? È qui che si gode. Venite tutti, ma c'è pure il gufetto. Benvenuto Pietro, senza indugio, cominciamo. È un martedì pazzesco. Rumori incredibili, rumori. Allora, amici miei, sì che c'è il gufetto, ci deve essere il gufetto perché dobbiamo impegnarci tantissimo. Non siamo stati bravissimi finora a gufare così. Oddio, qualche inciampo è successo, ma dobbiamo tifare Torino con tutte le nostre forze, proprio il colore granata, dobbiamo tifare per il Benevento, come se fossimo beneventani, dobbiamo simpatizzare per il Sassuolo e per De Zerbi, ma io mi tengo stretto Gattuso, non è il momento insomma di recriminare, anche se qualcuno ha fatto un bel dietrofront in TV, pubblico, dicendo, non dicendo, eccetera, eccetera, però fa piacere perché non è detto che uno deve, anzi, nella stessa trasmissione ci sono persone che invece dicono, no, quando mai si faccia presto, insisto a dire che si faccia presto perché la squadra, vabbè. Allora poi la coerenza è una bella cosa, ma il perseverare è anche diabolico quando insisti a dire delle cose false, comunque non veritiere. Voglio fare un applauso anzi una standing ovation a Bruno Giordano, che è sempre precisissimo nelle sue analisi. Motocicletta 10 HP. A posto? Standing ovation a Bruno Giordano e anche Dossena, perché io sto male a ripetervi sempre le stesse cose e impazzisco quando ricevo degli stimoli, delle cose nuove che mi arrivano. Signori, quando diciamo si rimpiange il rammarico, sembra la stessa cosa. Ogni volta che vinci il rammarico per lo scudetto. Dossena dice una cosa molto interessante, dice una cosa è rincorrere, tu fai la rincorsa, lo spirito della rincorsa, eccetera, eccetera. Una cosa è scappare, tu non hai quello spessore, quell'esperienza, l'abitudine di certi giocatori a stare ad un certo livello. Avete visto che una squadra giovane come il Milan poi non ha mantenuto e poi è venuta meno anche fisicamente? Una cosa è rincorrere, una cosa è scappare e mantenere la vetta. Per vincere lo scudetto devi poi mantenere la vetta, quindi non pensiamo al rammarico, non pensiamo a quello che non si è fatto, pensiamo a quello che si è fatto, che sono cose molto belle. Si sono fatti degli errori e vabbè, quegli errori magari hanno portato a delle riflessioni e hai migliorato, perché la cosa più bella che ci sta facendo vedere questo Napoli è sempre una varietà di interpretazione all'interno dello stesso modulo e di movimenti dei giocatori, di scelte precise, non è niente lasciato al caso, è questo che mi preme sottolineare e l'abbiamo visto nelle nostre analisi. Ora non so se qui accanto a me stanno scorrendo delle immagini, ma ci sono dei momenti molto molto carini, interessanti, anche divertenti, delle reazioni per esempio di Gattuso dopo i gol. Gattuso, lo sapete, sta talmente dentro la partita che non riesce ad esultare al gol. Conte esulta come un pazzo. Gattuso dice ad ogni, il primo che gli capita sotto, uè, comunque quella diagonale non l'hai fatta bene, la preventiva, eccetera eccetera. Gol, benissimo, andiamo avanti. Gattuso si lascia andare solamente in un paio di casi, grida Ciuchi dopo il gol di Lozano e anche lì però c'è Riccio, c'è il secondo che lo calma a un certo punto, perché anche lì stava come un pazzo, probabilmente, ma possiamo solo immaginarlo, probabilmente Riccio, stai calmo, stiamo vincendo 4-1, stiamo facendo ottime cose, però non lo sappiamo, perché ci sarebbe piaciuto anche chiedere a Gattuso cosa hai detto ad Insigne, lì l'abbraccio, no? Il sorriso. E allora uno può ipotizzare, magari Insigne gli ha detto cambiami e Gattuso ha detto no, resta in campo e segna, oppure no, Insigne gli ha detto lasciami in campo che segno. Potrebbe essere tutto quello, potrebbe essere anche niente, potrebbe essere, visto che lì cazzo uno che ti hai rimesso, che ti sfinano di più. Tutto potrebbe Ma quali essere. pantaloni? Ma che stai dicendo? Sì, poi che ne sai, io lo vedo in forma a Gattuso ultimamente. Ma che c'entra? Quindi non si possono fare delle ipotesi. Quante cose? Ma per quanto riguarda il campo, allora togliamoci subito da mezzo il fatto del gol subito, che a noi piace sempre analizzare. Possiamo dare i pregi, possiamo sottolineare i pregi dell'avversario.
invece che sottolineare un nostro errore. De Paul trova il filtrante, lì sta in controllo. Mi facevano notare anche che è difficile per Manolas da destro controllare quando si gira poi sul piede debole, ma lì Okaka fa un grandissimo movimento da centravanti, la protezione del corpo, sfrutta il difensore da perno e poi incrocia benissimo. Non credo nemmeno che Meret, io me la sto pigliando assai con Meret ultimamente, ma non credo che Meret potesse fare, passa anche in mezzo a delle gambe, perché poi Rrahmani cerca di mettersi, di frapporsi, ma non credo potesse fare molto. Sono belli i nostri gol. Però passiamo alla lavagnetta con un Amrabat senza indugio. Come si fa? Perché lavagnetta così? No, sbaglio sempre. Sbaglio tutti i cognomi. Allora ragazzi, Meret, e ne abbiamo parlato, sembra un po' più sicuro con i piedi, ha fatto anche qualche uscita, non niente di eccezionale, bene così. Di Lorenzo uno stantuffone incredibile, si toglie la soddisfazione del gol, è attento e reattivo sul colpo di testa di Manolas nel secondo tempo, quando nel primo se l'era, diciamo, mangiato, ma non era facile assolutamente ribadire in acrobazia. Stantuffone incredibile, ma mettiamo bene la formazione in campo, signori, mettiamola bene la formazione in campo, perché dato che abbiamo tenuto quasi sempre noi palla, la formazione in campo era questa qua. Lo sapete bene perché l'avete visto bene con Zielu qua, con Lozano qua, era proprio così, perché Fabian, come abbiamo visto altre volte, si abbassava molto. Allora Gattuso non ha idee, ho capito che Gattuso non ha idee, ma tra Fabian e Bacca, uno che viene da Marte direbbe Fabian sta più avanti di Bakayoko ti protegge, e invece no, Fabian si è convinto, Fabian si è mentalizzato, Gattuso ci ha lavorato, Fabian si viene a prendere il pallone e finalmente è decisivo, è padrone del centrocampo, ha fatto un partitone coronato da un gol straordinario, proprio un gol dei suoi dove si coordina bene ed esplode il suo sinistro a giro, fantastico. Ma Fabian si veniva a pigliare il pallone qua, come abbiamo visto altre volte, e Bacca dava fastidio al resto dei centrocampisti. Ragazzi, un centrocampo molto imbottonato di giocatori, e abbiamo fatto bene, abbiamo fatto molto bene, l'idea c'era, era giusta ed ha funzionato. Dopodiché, se vogliamo parlare anche del resto, per me anche Bacca ha fatto un partitone, e parte da lui il lancio per il movimento di Osimhen con Zielinski subito dietro. Cioè Fabian che si prende il pallone qua, palla che arriva a Bakayoko, scambia con Insigne, poi Bakayoko da qui lancia lungo verso Osimhen. Che succede quando lanci lungo, che hai una punta importante, che a volte il difensore pum deve ribadirla, e la ribadisce su Zielinski, che è bravissimo a ridare palla a Osimhen di testa subito e non si ferma. Questa è la cosa che dobbiamo sottolineare, dà la palla di testa e parte direttamente. Osimhen fa il movimento ad eludere, ma Zielinski è già partito, fa un bellissimo movimento, un controllo ad eludere il difensore, il tiro lo angola forse un po' troppo, ma non necessariamente troppo. Se lo angolavi di più magari fregavi il portiere, ma se non lo angolavi potevi metterlo tra le gambe, Musso para e Zielinski ribadisce. Bellissimo gol anche questo qui. Quello di Fabian ne abbiamo parlato, poi c'è il gol di Lozano, che è ancora un lavorone di Osimhen, di sfiancamento, di pressing asfissiante sui difensori, costringe Musso all'errore, e Lozano è bravissimo a crederci, uno scatto fulmineo ad anticipare il difensore e anche a non cadere e a trovare l'angolo. Non era un gol facile questo di Lozano, assolutamente. E poi soddisfazione anche per Insigne, che comunque fa la sua partita di sacrificio eccetera eccetera, ma non ne ha dovuto fare molte di diagonali in questo caso. Di Insigne sottolineiamo il fatto che molto spesso si è trovato qui, si è trovato anche verso la destra, ricordiamo la traversa che la colpisce qua, quando poi è entrato anche Politano. Insomma, un Insigne un pochino più a tutto campo nel fronte d'attacco. Yusai ha fatto una grande partita ancora una volta e ci siamo divertiti, ragazzi, ci siamo molto divertiti sotto questo punto di vista. Entra Mertens ed entra bene, per fortuna non era niente di grave. Anche Politano entra alla fine nelle azioni finali del gol, perché cerca il gol e non lo trova qui sul primo palo, ma poi su un suo tiro arriverà poi il gol di Insigne. Zielinski ancora bene. Ovviamente i cambi ti permettono di far rifiatare questi qua, devi solo scegliere chi sta meglio e far rifiatare quell'altro. Continua a servirci il cambio di Mario Rui, perché è sempre diffidato, ricordiamoci, anche Osimhen è sempre diffidato. Siamo lì, ragazzi, non le chiamiamo finali, ma dobbiamo
fare un ultimo sforzicino, un ultimo sforzo contro la Fiorentina, che ricordiamo 6-0 all'andata, vorranno sicuramente vendicarsi. Fiorentina ci riecheggia ricordi che non ci piacciono, proprio contemporaneamente alla partita tra Inter e Juventus. Non ci pensiamo, io spero che Gattuso sia bravo, come è stato bravo ad entrare nella psicologia di questi giocatori che erano fragili mentalmente, però piano piano si stanno dimostrando anche sul pezzo in questo finale e ci stiamo divertendo moltissimo. Non pensate al rammarico, non pensate al dopo, non ancora. Poi dopo avremo tutta l'estate per parlarne, cerchiamo di non essere vedovelle se non si dovesse continuare con Gattuso, e credo che non si rinnoverà. Però insomma i tweet De Laurentiis, come ha cambiato idea Chiariello, magari ha cambiato idea anche De Laurentiis, bisogna vedere se cambia idea Gattuso, perché quello che ci ha fatto intravedere finché poteva parlare era di una situazione in cui lui stava bene a Castelvolturno con i suoi ragazzi. Il rapporto che ha creato con i giocatori è veramente straordinario, perché poi sì, Ciuchi, grida, però alla fine Ciuchi tutto contento lo va ad abbracciare. Insomma, si è creato un bellissimo gruppo e si potrebbe su queste basi puntare pure per l'anno prossimo. Devi puntellare, ovviamente ci saranno dei giocatori che andranno via, altri che ne arriveranno, ma per favore non ci pensiamo ancora. Io lo sto notando che nelle ultime live arrivano molte domande di calciomercato anche per l'amico Guido Gentile. No ragazzi, per favore, riusciamo a portare avanti questa impresa, che per me resta un'impresa per come si erano messe le cose. Portiamola avanti, gufiamo a pazzi come i dannati, perché un inciampo ci può anche essere e non vorrei poi vanificare tutto quello che si è fatto di buono ultimamente. Abbiamo superato l'ostacolo udinese e adesso tocca alla Fiorentina, dopodiché toccherà al Verona, perché non è detto che battendo la Fiorentina tu hai fatto. Se gufiamo bene, però magari sì. Da New York, Valerio Frudo è tutto. Io vi bacio, vi abbraccio, vi invito a lasciare un like, a iscrivervi al canale Telegram, perché non si sa mai quando vado live, dove vado, dove non vado, Instagram, eccetera. Ma gamma fa, ci andiamo in Champions League. Quindi dobbiamo arrivare ai 10.000. Arriviamoci. Si deve cliccare sopra la cosa, così poi cliccate sulla campanella, poi vi iscrivete al canale Telegram, poi dovete praticamente fare Basta, sei cringe, quante cose. tutte le cose bellissime. Mi fai il Io non caffè. mi ricordo come mi chiamo.